rendo conto che non so più capire cosa sia il vero amore. Emily Dickinson diceva: l'anima sceglie il suo compagno, poi chiude la porta. Io forse la lasciai socchiusa. Perché? Non so amare tanto. O forse perché gli altri non possono recepire tanto? È un dubbio che mi porterò dietro, perché so cosa significa. Presuntuosa che sono, perché so cosa vuol dire amare. So cosa vuol dire sentirsi soffocare dalla sua mancanza, perché so cosa vuol dire il peso di un amore rubato, voluto, cercato, in ogni cosa pur di trovarlo, e di sentirlo accanto, di sentire le sue mani che ti scoprono, che ti cercano, come un battito cerca il suo respiro, perché so farci l'amore con i soli brividi che mi trasmette, perché so farmi possedere in sua assenza, so essere sua in ogni istinto di tigre agguerrita, quale lui mi definisce. Mi domando: tutto questo può essere amore? E se farlo capire mi costa tanto? Mi chiedo, ma non so farlo capire, allora cos'è? Mi dicono possessione, mi dicono odio, mi dicono altro, ma io vado oltre ogni loro detto, perché come so amare io, nessuno può. Eh sì, o tutto o niente sono. E quando amo, io amo davvero, mica scherzo, mica l'invento l'amore. Io lo sento in tutto e per tutto. Amo fortemente, follemente e dolcemente. Mi rifugio dentro di lui ed amo sempre di più. E mi rendo conto solo oggi che io non ti amo più come una volta. Perché questo non è amore, se non il proprio. Perché io sono amore e non so essere altro. Perché nel mio tempo passato non sapevo ancora quello che so adesso. Perché non sapevo ancora che oggi avrei potuto ancora amare in un modo così viscerale. Perché io non sapevo ancora di poter amare te così tanto.